Siamo qui in una piazza dell'area Berica. Oggi, 1° maggio, festa dei lavoratori. Avremmo dovuto, noi commercianti, esercenti, ristoratori, baristi e tutti quelli che non possono più lavorare, essere qui non per protestare, soltanto per gridare allo Stato che abbiamo bisogno di lavorare. Abbiamo bisogno di lavorare per le nostre famiglie e per le nostre attività. Chiediamo soltanto di lavorare in sicurezza, con guanti, mascherine, gel, tutto quello che serve. Il prefetto ha annullato queste manifestazioni, ma mi dispiace perché avremmo potuto lanciare un grido d'allarme al governo in regola, tenendo la distanza e facendo in modo che non succedesse assolutamente niente. Abbiamo bisogno che il governo ci ascolti, abbiamo bisogno di aprire le nostre botteghe il prima possibile. Lunedì prossimo in piazza San Marco saremo con tutti i consiglieri regionali a protestare contro questo governo che ci sta portando alla fame.